Il Salmo della Domenica di Pasqua ci dice il suo amore è per sempre. Per sempre, in ebraico, leolam, significa da sempre, cioè l'amore del Signore era presente prima di noi. È presente adesso e per sempre e continuerà anche dopo di noi. Chiediamo al Signore in questa Domenica di saper amare anche noi così. Buona Pasqua a tutti! A tutti voi che ci seguite, buona Pasqua! Auguri! Buona Pasqua! Buona Pasqua! Auguri, buona Pasqua a tutti!